tutti ben svegliati, buon inizio settimana. Iniziamo questo 7 in punto parlando di spiagge, di mare. Finalmente il sole questo weekend ci ha graziato e quindi tutti abbiamo voglia di tuffarci sotto il sole. Quindi non potevamo che iniziare questa settimana se non parlando di Jesolo, la località balneare di punta della costa veneziana, sicuramente la più conosciuta al mondo, e lo facciamo con Antonio Vigolo, presidente del Consorzio di Promozione Turistica Jesolo Eraclea. Buongiorno e benvenuto. Grazie dell'invito, anche se di mattina presto. Sono felice di essere qui e di poter parlare appunto di Jesolo, di una stagione che, come lei ha appena accennato, è appena iniziata. Abbiamo avuto un weekend fantastico, finalmente il meteo ci ha graziato. Peraltro negli ultimi settimane purtroppo non era avvenuto, quindi abbiamo un po' sofferto anche come località, ma da questo fine settimana abbiamo già visto numerosi, anche soprattutto italiani e anche padovani, trevigiani eccetera, che hanno riaperto i loro appartamenti, hanno ripopolato il nostro arenile e hanno cominciato a popolare anche la nostra via Bafile. Quanto il meteo condiziona l'andamento di una stagione? Perché poi, se non sbaglio, l'obiettivo di Jesolo negli ultimi anni è sempre stato quello di proporsi come località di vacanza o località, insomma, di soggiorno breve tutto l'anno. Il meteo invece è il principale ostacolo a questo obiettivo, a questa prospettiva? Beh, certo, non si può negare che comunque gioca un ruolo fondamentale soprattutto nella pre e post stagione. E quindi il meteo gioca un ruolo fondamentale. Noi ovviamente proponiamo la località anche con la pioggia, perché nulla togliendo al nostro core business, che è quello balneare, ma non dobbiamo dimenticare la nostra offerta turistica è molto più ampia. Io per esempio propongo sempre e promuovo il nostro territorio, il territorio anche alle spalle del nostro famoso arenile. Abbiamo un paesaggio lagunare, ci si può venire anche semplicemente con le proprie biciclette il sabato e domenica a Jesolo e fare una bella passeggiata, ovviamente se non piove. E quando piove abbiamo i nostri parchi, abbiamo il Tropicario, il Sea Life, quindi non ci si può annoiare a Jesolo anche nella stagione. Poi ovviamente, ripeto, il sole fa la differenza. Jesolo si può proporre come base per un'escursione in tutto il Veneto, e qui mi riferisco ovviamente a turisti non pendolari, cioè anziché alloggiare a Venezia si può alloggiare a Jesolo, che tutto sommato è vicina alla laguna, e scoprire un po' il Veneto e stare comunque al mare. Una volta i nostri nonni dicevano si respira aria di mare, si respira lo iodio. Effettivamente il mare ha anche una sua veste nostalgica, affascinante anche quando piove. Indubbiamente. Questo mi fa piacere che lei mi chieda questo, perché da sempre comunque Jesolo è stata un'alternativa logistica a Venezia, quindi il visitatore, sia esso italiano o straniero, che viene a trovarci anche in short break, in piccoli periodi di soggiorno nella pre e post stagione, viene sempre con iniziative di escursionistiche, oltre che soggiornare, e quindi soggiornare a Jesolo. Però non dimentichiamo la nostra vicinanza a Venezia, che è sempre stata fondamentale per l'allungamento della stagione. Di fatto di tutto l'Alto Adriatico la vicinanza di Venezia ha sempre permesso a Jesolo di allungare notevolmente la stagione balneare, quindi non solo per turisti organizzati, ma anche per turisti che preferiscono Jesolo, raggiungibile ovviamente col proprio mezzo. E su questo vorrei dire una cosa: noi stiamo già lavorando da anni con la nostra amministrazione comunale e con le associazioni di categoria, e forse quest'anno ci siamo per avere un collegamento diretto con Venezia da Jesolo. Attualmente abbiamo anche delle imbarcazioni che portano da Jesolo con 2 partenze e 2 ritorni nel pomeriggio, altrimenti, come lei ben sa, da Punta Sabbione abbiamo il servizio di linea ogni mezz'ora. Noi stiamo adesso auspicando, e ci siamo quasi,
Un servizio di linea costante? Un servizio di linea costante da Jesolo. Questo permetterebbe poi anche alle altre spiagge limitrofe di farne uso e sarebbe una cosa molto importante. E anche di essere valorizzate poi alla fine. Certo che sì, di essere valorizzate. Per quello che riguarda le escursioni, sicuramente siamo una base. Io in questo senso sarò proprio in questi giorni in visita in Brasile, assieme alla Regione del Veneto, partirò proprio a fine della settimana, per proporre proprio dei pacchetti su richiesta appunto di alcuni tour operator brasiliani. O qualcuno si chiederà il Brasile, infatti, ma il Brasile deve venire a Jesolo al mare, per quella domanda che lei mi ha fatto. O è uno scambio culturale, il turista brasileiro che viene a Jesolo al mare non dimentichiamo deve ospitare un veneziano a Bahia. Deve essere uno scambio molto interessante. Dov'è che ci si mette in lista per questo scambio? No, questo parte da un progetto della Regione al quale noi abbiamo aderito, e non dimentichiamo che tantissimi brasiliani sono di origine, gli antenati di origine oriondi, i famosi oriondi, e dei quali moltissimi veneti. Quindi queste vacanze che progettano nel Veneto, che stiamo cercando adesso di coordinare con Veneto Promozione e con i vari consorzi, io sarò lì in rappresentanza non solo di Jesolo ma delle 6 spiagge, quindi Venice Beaches, è anche una marcord nella terra di loro antenati. Anche un viaggio alla ricerca delle proprie origini poi che loro, alla quale ci tengono moltissimo, quindi con tradizioni enogastronomiche e quindi itinerari religiosi. Poi se vengono anche a farsi il bagno in spiaggia o prendersi un po' di sole, tanto meglio. Quindi Jesolo, anche qui, ritornando base logistica per una visita a Motta di Livenza, quindi se parliamo per andare venire qui a Padova. Cioè tutto l'arco siamo situati logisticamente in una posizione strategica. Posizione strategica, ma si sa, soprattutto per chi vive nel territorio della provincia di Venezia, insomma, che non è di facile accesso Jesolo, perché insomma si parla di autostrada del mare, di collegamenti via treno, però chi si reca a Jesolo trova sempre delle belle code, anche se devo ammettere che ultimamente ci sono delle arterie, negli ultimi 2 anni, delle bretelle, per esempio quella di Meolo che passa per la zona artigianale, quindi eviti la Triestina, insomma ci sono degli escamotage, però questi sono escamotage che magari conoscono gli affezionati di questo territorio e sono sempre di più, però dei pezzi di strada di scorrimento veloce che permettono di arrivare a Jesolo senza però deturpare il paesaggio, perché insomma sarebbe anche un peccato cementificare quest'area di laguna che ti accompagna lungo la Triestina. Certo, su questo posso solo dire 2 cose. Da operatore sono contento di vedere le code, perché vuol dire che la nostra località ha un appeal e vive. Sarebbe tragico vedere le strade deserte. Sì, ma le code perché le strade sono piccole e si va poco. È altrettanto vero che comunque, se ho ben capito, lei frequenta Jesolo. Sì. Faccio questa ammissione. Uno dei tappi che causavano delle interminabili code per quello che concerne Jesolo era la rotatoria del Picchi, come si chiamava. E grazie a dei lavori svolti dalla provincia e dalla nostra amministrazione comunale è stato da poco aperto il sottopasso, quindi chi si dirige al Cavallino non deve più attraversare la rotonda o usare la rotonda, ma passa sotto il sottopasso per la zona ovest di Jesolo, scusi. Quindi questo verrà messo proprio questo fine settimana, è già stata una prima prova e abbiamo visto un buon successo. Rimangono comunque dei problemi dal casello autostradale di Mestre ad arrivare a Jesolo, questo indubbiamente. Su questo dobbiamo parlare con i funzionari regionali e provinciali. Tuttavia ci sono a Jesolo stesso verrà aperta il secondo stralcio per coloro i quali devono andare in Pineta. Lei sa che quando arriva nella prima rotonda, nella prima rotatoria, quando entra a Jesolo, c'è già una bretella che porta nella parte verso il Lido Est, comincerà a breve il secondo stralcio, anche questo aiuterà molto. Cioè, distribuire il flusso a seconda dell'area, perché ricordiamo che Jesolo è vastissima come estensione poi, di litorale. Siccome ci rivolgiamo soprattutto a un pubblico veneto e padovani, voi mi insegnate, conoscete meglio di me
alcune, non sono padovana, alcune traiettorie che impediscono di trovarsi nel traffico e che sono conosciute. Questo forse i nostri turisti stranieri ne fanno meno uso. E meno male che ne fanno meno uso. Poi io sono il primo a dire, se Jesolo avesse anche una stazione dei treni... poter arrivare con il treno non sarebbe male. Beh, abbiamo la vicina San Donà, che comunque fanno già uso diversi nostri clienti. Le devo anche dire onestamente che soprattutto nella promozione estera stiamo cercando di promuovere anche dei collegamenti, quindi organizzare con i nostri operatori dei servizi di transfer dai vari aeroporti. Come lei ben sa, oggi il turista straniero si rivolge sempre di più alle sue mete turistiche con i voli low cost e di conseguenza noi abbiamo la fortuna di avere 2 aeroporti. Marco Polo dista 25 minuti da Jesolo, a Treviso qualcosa di più. E su questo noi anche con il mio consorzio e grazie anche qui all'ausilio delle categorie, le iniziative eccetera, stiamo organizzando per i turisti dei servizi transfer che navetta, ma non solo fino alla località che stiamo già facendo in cooperazione con la TVO, ma proprio di organizzarle fino agli alberghi o alle strutture ricettive dove hanno prenotato. Lei parla di promozione, mi fa piacere sentire che anche in tempi di crisi non si abbassa la guardia su questa attività perché è fondamentale. Promozione mi è parso di capire che è finalizzata a conquistare nuovi mercati, quindi mercati che non sono tanto il mercato nazionale, mi par di capire, ma mercati internazionali. Io devo fare una precisazione a riguardo. Jesolo rimane comunque una meta di abitué. Un'indagine statistica che abbiamo svolto l'estate scorsa in collaborazione con l'amministrazione comunale ci conferma che l'80% degli ospiti che vengono a Jesolo sono fidelizzati. Ma sono pendolari o sono persone che hanno la casa? Che alloggiano o hanno una casa o hanno prenotato un albergo, quindi non pendolari nello specifico, che comunque è un settore, è una fetta molto importante a sé, ma di gente che alloggia a Jesolo. Italiani o anche abitué Abbiamo fatto esteri? questa indagine diversificata su tutte le nazioni e quindi l'80% ritorna a Jesolo. E questo è un dato molto importante che stiamo tenendo in considerazione. Quindi la promozione ha 2 scopi, come ha detto lei, di farci conoscere a nuovi mercati, e dopo nello specifico dirò anche quali, ma anche di confermare il nostro brand nei mercati che ci continuano a dare la loro fiducia. E quindi in questo, in tutte le manifestazioni possibili che noi possiamo... Come si catturano nuovi mercati? Adesso le chiedo proprio strategia di marketing promozionale e come si consolidano i mercati già affezionati. Rispondo alla seconda. Sì. Si consolidano, non è il merito del consorzio di promozione turistica e di questo Presidente, sono le singole strutture, le singole aziende che fidelizzano i loro clienti. E sono loro che fanno la vera promozione per la località. La promozione vuol dire prezzi ridotti oppure perché insomma si dice anche che a Jesolo i prezzi siano un po' alti, no? Ma vede, allora su questo non sono d'accordo. Su questo non sono d'accordo. Poi se lei allude a prezzi alti di mercato immobiliare, quella è una tematica che affrontiamo dopo. Però nelle nostre strutture ricettive, guardi, le posso garantire che in relazione prodotto-prezzo troviamo dei servizi eccezionali a Jesolo, altrimenti non ritornerebbero i nostri clienti. Quindi c'è proprio un rapporto qualità-prezzo che... Guardi, anzi io le dirò di più, noi cerchiamo di convincere i nostri colleghi a non abbassare i prezzi troppo, perché sappiamo tutti che abbassare i prezzi vuol dire dare cattivi servizi. E quando noi cominciamo a dare cattivi servizi o servizi a basso costo, si perde il brand. Allora cerchiamo di tenere una cosa in equilibrio. Questo va detto soprattutto per quello che i nostri clienti già conoscono Jesolo e ci hanno dato sempre la loro fiducia e sicuramente non la tradiremo. E su questo vorrei collegarmi anche ai nuovi mercati. Noi ovviamente come ci promuoviamo? Ci promuoviamo in tutti i canali possibili, media, ci promuoviamo con le nostre manifestazioni fieristiche alle quali noi partecipiamo praticamente su tutte le fiere più importanti dei mercati che secondo noi possono essere interessanti e interessati alla nostra località. Quali sono questi mercati russi?
per esempio il mercato russo. Jesolo delle spiagge del nord Adriatico ha segnato cifre importanti quest'anno, nella scorsa stagione 2012. Abbiamo registrato un 31% in più del pubblico russo, quindi di presenze alberghiere, perché sono prevalentemente presenze alberghiere. Non sono quei magnate che hanno acquistato gli appartamenti nei Ce grattacieli? ne sono anche, però quelle non sono registrate come presenze. Noi abbiamo un'indagine, la nostra rilevazione Istat è delle persone alloggiate. C'è proprio un flusso nelle C'è un strutture flusso, quindi abbiamo avuto, ovviamente il 31% vuol dire che abbiamo il turista russo si è già collocato al quarto posto dei turisti stranieri a Jesolo. Che tipo di turista è il turista russo? Perché quando uno sente la parola russo pensa a tanta disponibilità economica, ma insomma anche a una clientela un po' vivace. Guardi, le porto un'esperienza personale perché sono appena ritornato da Mosca, dove siamo stati presenti sempre nell'ambito dello stand regionale con la località di Jesolo, e in questa occasione vorrei anche dire siamo stati presenti in partnership con la Fenice di Venezia e su questo poi, se lei mi concede, vorrei farne un piccolo accenno, perché questo è importante. Jesolo come unica località delle spiagge, grazie qui alla collaborazione con l'Associazione Jesolana Albergatori e con l'ufficio marketing della Fenice, abbiamo siglato questa partnership con la Fenice e abbiamo ricevuto in contingente dei pacchetti, dei biglietti per la stagione lirica e non solo lirica 2013 della Fenice. Quindi può spiegare meglio questo, perché magari da casa non si capisce. Questa parte consiste in che cosa? Sì. Proprio per questo, perché chi vuole andare all'opera non deve indispensabilmente abitare a Venezia, chi vuole vedersi la Fenice non indispensabilmente può collegare il soggiorno balneare alla serata alla Fenice, magari per terminare poi nella terrazza dei Danieli. Noi questo stiamo proponendo nei pacchetti più alti, più cari, con la cena al Danieli. Gli proponiamo un tragitto su gomma fino a Punta Sabbioni, dove l'attende una barca che gli farà vedere anche il Mose, quindi questa opera architettonica mondiale che poi è in contrasto con la cultura. Non so se è un bene o un male far vedere il però Mose. L'abbiamo elaborata, è molto interessante, molto interessante. Li accompagnano, poi dopo gli ultimi scandali. Arrivano in riva dei Schiavoni. C'è una maschera della Fenice che li sta aspettando. C'è un percorso organizzato. Ecco, io credo che questo avrà un grande successo e questo l'abbiamo presentato a Mosca. Dove c'è un piace ai russi, no? Piace moltissimo. Questa specie cosa cercano i russi? Italia cosa cercano? Romantica, neoromantica. Il mercato russo, e questo glielo posso confermare perché siamo stati lì 4 giorni, siamo stati allo stand personalmente, abbiamo parlato con Tuo Pereto, soprattutto con Tuo Pereto, ma anche molto pubblico, perché era aperto anche il pubblico, e quindi avevamo un interprete. Tanto hanno tanta voglia di Italia, di vedere l'Italia, hanno tanta voglia di cultura. Lo capiscono tutti tranne noi, non si capisce come mai. Non ho colto la parola. Nemo profeta in patria, però vede, questo non è vero, io la devo contraddire, perché è il primo turista che visita Jesolo italiano. Sì, ma non sto parlando di Jesolo solo, sto parlando del paese in genere, sì. Insomma abbiamo un potenziale. Ma noi abbiamo una marcia in più rispetto, forse delle volte non riusciamo ad esprimerla. Abbiamo una macchina con la marcia in più che lasciamo in garage però qualche volta. Qualche volta lasciamo in garage, però forse ecco, mia mamma mi dicevano quando l'acqua arriva a un certo punto si comincia a nuotare. Ecco, quindi in questo forse siamo nel momento in cui adesso ricominceremo a imparare a nuotare. E meno male. E dobbiamo essere un po' più tutti convinti di quello che abbiamo, ma non solo turisticamente. È il nostro patrimonio artistico. La nostra materia prima, il nostro petrolio, il nostro diamante, la nostra gastronomia, la nostra cultura, la nostra esperienza anche nel fare turismo. Me lo conceda questo, non ce l'hanno nessuno. Noi abbiamo cominciato veramente molto prima. Avremo forse, ma anche qui stiamo raggiungendo gli altri, non avremo sempre delle strutture competitive, abbiamo bisogno anche noi un po' di rinnovarci. E qui ovviamente i problemi non è solo la volontà. Ecco, vede che torna con me. Devo dare lo spazio alla pubblicità, torniamo subito tra un paio di minuti. Grazie.
Siamo tornati in studio, continuiamo a parlare di Jesolo e di Eraclea. Abbiamo qui con noi Antonio Vigolo, presidente del Consorzio di Promozione Turistica Jesolo e Eraclea. Dicevamo che insomma abbiamo un patrimonio, una materia prima di cui spesso non siamo consapevoli, ma la responsabilità, gli altri sì per fortuna nostra. Però la responsabilità non solo è degli operatori, ma anche magari manca supporto, manca legge. Per rinnovarci bisogna avere anche un po' di supporto, e quindi supporto intendo che le banche già facciano il loro ruolo. Poi nel caso specifico di una località come Jesolo dobbiamo tener conto che nella lunghezza di una stagione, quindi qui entriamo dentro in termini tecnici di ammortamento, quando io devo fare dei grossi investimenti con 150 giorni a disposizione di stagione, lei capirà che è difficile fare dei grandi investimenti e ammortizzarli, e poi qui entra anche la direttiva Bolkestein che per il momento è rimasta lì in sospeso, ma queste concessioni del litorale che non è ormai. Io su questo, qual è la sua posizione? Crede che sarà rivista? Io spero perché abbiamo investito molto nel nostro litorale e veramente credo che una delle peculiarità di Jesolo sia il litorale e di tutti coloro i quali operano sul litorale. Io sono anche aperto all'Europa, non dico che, no, certo, però non si può neanche bombardare qualcosa che già dove esiste. Noi abbiamo lavorato 40-50 anni, creato un prodotto, poi a un certo momento metterci uguali a coloro i quali possono venire e dire ok, io offro un'asta, qualcosa di più, quindi noi ci stiamo comunque preparando, speriamo che poi questo venga rivisto, e qui sicuramente le associazioni di categoria stanno facendo veramente una forte pressione anche negli organi preposti, e speriamo che questo avvenga. Il nostro litorale, ripeto, rimane il nostro core business. La gente viene a Jesolo soprattutto per la nostra spiaggia, per la nostra organizzazione. E poi su questo per i servizi, e su questo, perché lei faceva prima un accenno di una carta dei servizi, su questo anche noi ci stiamo lavorando. Lei avrà già sentito forse accennare della Jesolo Card, su questo a breve il consorzio è stato incaricato dall'amministrazione comunale per sviluppare un progetto su questa Jesolo Card. Su questo non possiamo vantarci di essere i primi, lo siamo stati su tantissime altre cose, lo siamo stati sull'app, sull'iPhone. Sì, infatti c'è un'app dove si può, che è un'applicazione per smartphone che si scarica e c'hanno tutti gli aggiornamenti in tempo reale. Posso dire che siamo stati i primi in Italia a fare questo, e proprio di questi giorni dove abbiamo festeggiato i 100.000 app scaricati. Scaricati. È un'app gratuita? È un'app gratuita che il consorzio l'ha resa gratuita con le sovvenzioni dei nostri consorziati, e la stiamo proprio aggiornando in questi giorni. Quanto uno strumento come un'app può essere penetrante nei mercati io credo sia più di utilità, è un'utilità vera e propria, perché lei se la usa per tutti i colori, è veramente molto utile, è uno strumento valido e aggiornato, e comunque fa anche promozione, però è un strumento utile. Come abbiamo fatto tantissime altre cose, se vogliamo rimanere nelle tecnologie, Jesolo è stata la prima spiaggia ad dotarsi di una rete wireless su tutta la località. Jesolo è stata anche... E la diamo gratuita a tutti quanti, residenti e non, quindi potete, quando venite a Jesolo, scaricarvi, andare arrivare anche con il computer senza chiavetta, che potete stare sotto l'ombrellone col vostro smartphone e troverete la nostra rete wireless, che è Guglielmo, Infatti, con una procedura che verrà spiegata, riceverete il username in pochi secondi e la password, e avete 10 ore di navigazione gratuita, che non sono poche. No, assolutamente. Quindi questo va detto su tutte le piazze, su tutto il litorale si trova questo, e l'abbiamo allargata recentemente. Jesolo, so che questa è una nota che divide i frequentatori, gli abitanti di Jesolo, gli operatori di Jesolo. Jesolo è la City Beach, no? La località dei grattacieli, la Miami veneziana, se possiamo dire così. Sì, sono belli, ma sono venduti. C'è stata forse anche una costruzione eccessiva, c'è richiesta per questo patrimonio immobiliare. So che magari non è una cosa che riguarda in maniera diretta la promozione turistica. Esatto, la promozione in maniera diretta, la promozione turistica. Guardi, una cosa va detta, Jesolo negli ultimi 10 anni non può passare inosservata, no, indubbiamente. Che è cambiata. A mio modesto parere è cambiata in positivo.
Le costruzioni possono essere più o meno discutibili, però pensiamo che i più grandi architetti mondiali, degli archistar, sono venuti a Jesolo e ancora stanno agendo. Poi verranno anche delle strutture ricettive. Questo è un elemento che attira turisti? Attira. A mio avviso sì, a mio avviso sì. Sicuramente qualche perplessità da parte di qualcuno ci può anche stare, oggettivamente qualcuno può dire a me non piaceva quella torre, mi piaceva vedere più piano, però dobbiamo anche tener conto che abbiamo avuto una grande riqualificazione di alcune aree che erano incolte e dove sono stati creati veramente dei villaggi meravigliosi. E attirano una clientela anche sofisticata, perché qualcuno dice anche, lei parlava di russi prima, si ventilò in passato che fosse mafia russa, riciclaggio, ecco, no. Questo sicuramente no. Io credo che anche dall'esperienza che ho fatto adesso nella promozione in Russia bisogna sfatare un po' questo, abbiamo un popolo grandioso, moltissima russi che sono gente molto onesta e che ha una voglia matta di venire in Italia, hanno ancora ovviamente delle restrizioni a livello di visto. E quindi altrimenti ne avremo molti di più. Sì. Su questo poi ci si può ragionare e a mio avviso, ma questo è il mio parere, dobbiamo farci conoscere da questi mercati ma anche contingentarli, quindi il turista che comunque già abbiamo appurato e verificato a Jesolo, il turista russo, perché adesso stiamo sempre parlando di russi, però ci sono anche altri mercati. Quali altri mercati? Perché siamo in chiusura, abbiamo ancora 4 minuti e ho molte domande ancora da fare. Se partiamo dei paesi dell'est, c'è l'Ungheria che gioca un ruolo fondamentale, c'è la Polonia, c'è la Cecoslovacchia, c'è qualche ex paese dell'Unione Sovietica, ma in forma minore. Nord Europa e americani che una volta... Abbiamo il Canada che è molto interessato, sempre nel contesto Venezia, a visitare Jesolo in certi periodi della stagione, e poi abbiamo i nostri mercati classici. A riguardo volevo anche dire che proprio la settimana scorsa uno dei mercati più tradizionali a Jesolo è il mercato austriaco. Tedeschi non ci sono più? Certo, i tedeschi l'anno scorso è non solo la nazione che ha mantenuto, ma abbiamo avuto un incremento in percentuale rispetto al 2011, quindi sono mercati tradizionali che continuano a rimanere fedeli. Però la Merkel va a Ischia. Però la Merkel va a Ischia, va bene, perché non ha ancora conosciuto l'Adriatico e Jesolo in particolare. Noi siamo stati votati, e questo è una cosa molto, da un portale importante che è Trivago, in Austria, siamo al momento, quindi fino alla settimana scorsa, la località più gettonata dall'austriaco per le vacanze balneari, quindi Jesolo è al primo posto, seguita da Poreč, terzo posto Maiorca, il quarto adesso non me lo ricordo, e poi quinta è Rimini, quindi anche questo è un motivo di orgoglio. Jesolo è una città perché ha anche molti esercizi commerciali, ha molti locali notturni, insomma c'è una vita. Però gli operatori commerciali un po' si lamentano, forse perché sono troppi, forse perché sono lamentosi, forse perché bisogna fare qualche politica incentivante. Bisogna comunque sempre sapersi cambiare e cambiare. Io però, a me fa piacere che lei mi faccia questa domanda. Jesolo, lei lo sa, l'isola pedonale più lunga d'Europa, quindi abbiamo questa miriade di negozi, di terrazze, di ristoranti, di gastronomia, che anche qui vorrei dire... Si mangia davvero a tutte le ore a Jesolo. Sì, e si è evoluta in un modo, chi frequenta Jesolo da più anni, e soprattutto gli italiani lo sanno, i pentolari lo sanno, trovano veramente delle squisitezze. Non trovano parcheggio, ma trovano... No, parcheggi ne abbiamo tanti, basta pagare, ma ne abbiamo tanti. E quindi il commercio può avere degli attimi di sofferenza, però abbiamo anche molte eccellenze. Jesolo è grande, vede, è un conto andare in altre località un po' più compattate, circoscritte, dove trovi 4-5 negozietti, a Jesolo ce ne sono tanti e forse non sono compattati, ecco, la via Condotti ci manca in questo caso, no? Dove ne trova uno dietro l'altro. Vabbè, ma via Bafila se la cava abbastanza bene. Se lei bene. mi permette, però, sì? Io non sono solo il presidente. Infatti abbiamo un minuto, volevo chiudere. Eraclea. Questa non è la Cenerentola. Ne faccia parlare di Parliamo di Eraclea. Chi va ad Eraclea? Tantissima gente. Paradossalmente
ci va a Eraclea chi non viene a Jesolo, quindi non siamo in concorrenza. Io vado a Jesolo, vado anche a Eraclea però. Lei va a Jesolo e Eraclea, sì. Bene, mi fa piacere, mi fa doppiamente piacere, però chi non cerca la movida, chi non cerca, o chi cerca il verde, che Eraclea ha questo polmone di verde, chi preferisce andare a cavallo, magari chi lo ha le skyline dei grattacieli, che non vuole i skyline dei grattacieli, che preferisce questa alternativa. C'è un mercato immobiliare anche lì molto, molto sostanzioso, hanno trovato moltissimi italiani, moltissimi veneti, preferiscono Eraclea, fanno magari la sera anche il piccolo trip, il piccolo sì. Passaggio col ponte delle barche, vengono di qua a Jesolo, Passerella. L'argine, non svegliamo però le strade perché sennò si fanno le code. Io credo che veramente il binomio Jesolo-Eraclea, ma vede, noi ci stiamo promuovendo, ma non solo io, le accennavo poco fa che io andrò anche in Brasile, andrò a promuovere tutte e 6 le spiagge. Sì, perché Cavallino, Punta Sabbioni, Cortellazzo, ognuno ha le sue peculiarità. Noi collaboriamo da Bibbione al Delta Lignano. del Po, Lignano non collaboriamo, Friuli, però, non collaboriamo. Però sono 6 chilometri Bibbione e Lignano. Io sono veneto. Però Bibbione e Lignano sono 6 chilometri. Sì, però da Bibbione in giù. Abbiamo ognuno le proprie peculiarità. La Bibbiona Rosolina? Sì. Ok. Ecco. E quindi veramente abbiamo creato qualcosa di interconsortile. Quindi anche un percorso tra le spiagge, lungo il litorale. Un percorso tra le spiagge. Io non sono riuscito a dirle dei nostri percorsi ciclistici, di cui io sono anche un fan. Purtroppo siamo al termine, la rinvitiamo, che così ci dà un primo bilancio di questa stagione che finalmente sembra sorridere dal punto di vista meteorologico. Io non ho più tempo, altrimenti la regia mi taglia. Ringrazio Antonio Vigolo, presidente del Consorzio di Promozione Turistica Jesolo e Eraclea per questo. Il Veneto ha una fascia costiera infinita e piena di risorse da scoprire, insomma, e da promuovere. Questo è un ruolo vostro però. Grazie. Grazie, a più tardi. Vi aspettiamo a Jesolo. Tra un paio di minuti torniamo con un altro ospite e un altro argomento. A tra pochissimo, grazie.